Ciao amore mio! Ehm ciao! Mi sei mancato come l'aria che non respiro! Scusa ma ci conosciamo? Ma come? Non mi riconosci più? Sono io la tua fida di Roblox! Oddio ancora tu? Sì e quindi? Non posso? Non sei la mia fida smettila! Tua madre è stata rapita! Mia mamma è sul divano a guardare la tv! No ti ho detto che è stata rapita! Ok va bene come dici tu! L'unico modo per riaverla indietro è quello di darmi il tuo Mega Bat Dragon! E fidanzarti con me ora! Sento odore di Schemmer! E io sento odore di... Posso farti un regalo? Ma certo io amo i regali! Amore tu un fiore per me? Cliccalo e magico! Ritornerò da te amore mio!